Ciao a tutti e bentornati in un nuovo video. Per me stamattina è giovedì mattina e sono già le 10:20. Ho fatto il primo pezzo stile silent vlog, visto che l'altra volta vi era piaciuto, e come avete visto ho messo ad impastare il pane di semola. Questa volta ho messo solo impasto e lievitazione, quindi il programma per la pizza, perché voglio provare a cuocerlo poi nella friggitrice ad aria, così per sperimentare cose nuove, e quindi ho fatto così. Adesso mi sto bevendo la tisana al finocchio perché sono in quel periodo del mese e mi sento gonfissima, quindi mi bevo la tisana. Qui è iniziato a fare freddissimo, stamattina c'era proprio tutta la brina e schiacciava, infatti Mattia si mette: mamma, ho freddo alle mani, perché io non ero preparata, ovviamente non gli ho messo i guanti e quindi aveva freddo, ho messo le manine in tasca. Però adesso è uscito finalmente un bel sole, perché ci sono stati ha fatto tutta la settimana orribile con pioggia e quindi oggi in teoria dovrebbe scaldare durante il giorno, e da lunedì mi sa che servono proprio i guanti. Infatti stamattina mi avete visto mentre mettevo la legna nel camino, perché come vi ho già detto in altri video, Giobbi la mattina si alza comunque presto perché va al lavoro e lo accende, e quando io mi sveglio di solito è acceso, però comunque ha bisogno di legna, e quindi stamattina, visto che era ancora freschina la casa, gliene ho aggiunto un po', anche se adesso è spento perché comunque si sta bene, ci sono qua più di 22 gradi, quindi si sta benissimo. Nulla, io finisco di bere la tisana e noi ci ragioniamo dopo. Allora, ho bevuto la tisana e ho spolverato un po' qua in soggiorno. Scusate se c'è la macchina del pane in sottofondo. E comunque io seguo su Instagram una ragazza che è carinissima, è molto semplice, dà sempre consigli sulla casa, sulle pulizie, anche sulla cucina. Se vi interessa il suo profilo si chiama Adele Tartaglione, se non erro, comunque ve lo lascio in info box. E ieri ha fatto delle storie mentre stava spolverando e diceva praticamente che se dopo che voi avete spolverato passate con acqua e ammorbidente, eviterà il formarsi della polvere per alcuni giorni, perché l'ammorbidente ha un'azione antistatica. Lei spolvera nello stesso modo con cui spolvero io, ossia lo avete visto nel video che uscirà per me oggi, ma voi l'avete già visto, io spolvero con acqua calda e il detersivo per pavimenti. Dopo aver fatto questo andate a passare con acqua e ammorbidente, adesso vi dirò le quantità, e lei dice che per 3 o 4 giorni non si formerà la polvere. Siccome lei dà sempre consigli validissimi, adesso io volevo andare a provare e quindi lo facciamo insieme. Allora, mi sono preparata un secchio con 3 bicchieri di acqua, adesso vado a mettere mezzo tappino di ammorbidente. Io, siccome uso questi ecologici, non ho il tappino, quindi sono andata a riempire questo qua dello sciroppo, che poi utilizzerò ovviamente solo per i detersivi. Vado a versarlo qui. Questo ammorbidente qua della Dowsy Nature lo trovate da Lidl. Non è ottimo, nel senso che ammorbidisce, però il profumo si sente poco sui capi asciutti, si sente molto da bagnati, ma su asciutti poco. Comunque ve ne avevo parlato, però come morbidezza ammorbidisce molto. Comunque sono andata a metterlo qua nel secchio, pezzoline, adesso vado a passarlo sui mobili. Allora, come avete visto, ho provato su questo mobile qua e che dire, sono super soddisfatta per 2 ragioni. La prima, vabbè, che c'è un profumo in tutta casa che voi non immaginate neanche, e in più le superfici vengono lucidissime e bianchissime. Adesso cerco di farvi vedere, però anche se non dovesse funzionare per il metodo polvere, lo farò comunque perché i mobili sembrano veramente nuovi. Adesso vi faccio vedere. Allora, non so quanto voi riuscite a vedere dal video, però vi assicuro che, a parte il mobile sembra veramente nuovo, è venuto bianchissimo, anche questo qua,
tutto qua, cioè super super soddisfatta. E nonostante io avevo spolverato, perché ho spolverato sia col detersivo per pavimenti e stamattina ho passato l'acqua e alcol, questa è l'acqua che ha raccolto l'ammorbidente, quindi direi che questo metodo funziona. E come? Nulla, io adesso vado a passarlo in giro per tutta casa e poi magari nei prossimi video o in questo sperimenteremo altre cose che consiglia lei, perché veramente, cioè, è la prima cosa che provo, ma se gli effetti di quello che consiglia sono questi, assolutamente da seguire e da fare quello che dice. Adesso mi tolgo anche la felpa perché sto morendo di caldo, perché fuori è uscito il sole e si muore, e dopo noi ci raggiorniamo intanto nel corso della giornata. Allora, rieccomi, sono passate diverse ore, quasi mezzogiorno, è quasi mezzogiorno, ma vi ho registrato un altro video che poi vedrete più avanti perché devo mandarlo per approvazione, perché è una collaborazione. Non vedo l'ora di farvelo vedere perché il risultato mi piace un sacco. Comunque, parlando d'altro, la macchina del pane ha suonato da un pochino, quindi io adesso vado a rimpastarlo e lo metto nella teglia per metterlo poi nella macchina del pane, e incrociamo le dita, andiamo a fare le cose come sempre insieme. Allora, ecco l'impasto del pane, mi sono preparata qua la farina di semola. Adesso vado a recuperare anche la teglia. La teglia è questa, l'avevo presa su Amazon, sono tutti gli accessori per la friggitrice, ve li avevo mostrati in qualche vecchio video, comunque se mi ricordo e siete interessati vi lascio il link in info box. Allora, metto un po' di farina sul piano di lavoro. E vado a versare la pasta. Cerco di ottenere una pagnotta rotonda, in questo modo. Vado a mettere un po' di farina anche qua e anche sotto per evitare che si appiccichi. Vado a inserire nella teglia, lo sistemo un pochino e vado a praticare dei tagli. Io utilizzo un semplice coltello. Vado a mettere ancora farina. Adesso vado a coprirlo e lo metto in forno spento e lo lascio lievitare ancora un'oretta e poi vado a metterlo nella friggitrice ad aria. Allora, ho controllato il pane, sono passati 40 minuti ed è già stralievitato. È cresciuto un sacco. Quindi sono andata a accendere la friggitrice ad aria a 200 gradi per 5 minuti, così si preriscalda. Poi vado a inserire dentro il pane e lo faccio partire per 15 minuti a 200 gradi. La friggitrice ha appena finito e questo è il risultato. Adesso vado a girarlo e vediamo come viene dall'altro lato. Pane girato, ho messo altri 5 minuti a 200 gradi. Qua sto facendo per cena l'orata col sugo, i filetti di orata, quelli della marca Ondina che prendo da Eurospin.
e noi ci troviamo molto bene, sono buoni, se non erro costano 6,99 €. Non vi ho girato la ricetta perché ve l'avevo già girata, comunque è semplicissima. Vado a mettere un filo d'olio, uno spicchio d'aglio, faccio soffriggere, tolgo l'aglio, vado a mettere l'orata ancora congelata dalla parte dove c'è la pelle. Dopo un po' vado a girarla e vado a togliere con la pinza la pelle. Vado a versare il sugo, un po' di sale, un po' d'acqua e poi vado a mettere io l'ariosto per pesce, questo qua, e la lascio andare adesso una mezz'oretta. Incrociamo le dita per il pane perché sopra era ben cotto ma sotto era ancora tutto molliccio. Adesso vedo come si evolve la situazione, eventualmente abbasso di tanto la temperatura e lo lascio andare ancora un pochino perché sinceramente mi scoccia doverlo buttare. Quindi adesso vedo se si cuoce, altrimenti procedo in questo modo e magari la prossima volta invece di metterla a 200 gradi provo a farlo a 180. Comunque adesso vediamo come si evolve. Allora, ha rifinito, mi è venuta la generata di togliere direttamente la teglia e di metterlo così direttamente nel cestello. Adesso vado a controllare com'è e vedo il da farsi. Allora, questo è il risultato sopra, sembra abbastanza croccante. Adesso vado a metterlo qua sullo straccetto e controlliamo insieme. Allora, mi sembra abbastanza croccante, però qua lo trovo un po' molliccio, quindi io vado a rimetterlo dentro per altri 2 o 3 minuti e vediamo se si dora anche questa parte qui. Ho aggiunto qua le olive e l'origano, adesso lo lascio andare ancora un pochino perché le olive me le ero completamente dimenticate, ho messo le olive nere, solitamente le metto quando metto la passata di pomodoro, e la friggitrice ha quasi finito, l'ho messa per altri 5 minuti a 200 gradi e adesso vediamo il risultato. Allora, questo è il risultato, sembra stra buono ed è super croccante fuori. Adesso aspetto un pochino che si raffredda e poi vado a tagliarlo per vedere se è cotto all'interno. Allora, non ho saputo resistere, è super bollente, infatti vedete esce il fumo, però questo è il risultato, è cotto e io non ho già mangiato una fetta col sugo dell'orata ed è buonissimo, quindi super approvata questa ricetta. E la prossima volta cercherò di non mettere la teglia per farlo un po' più basso e secondo me viene uno spettacolo. Allora, l'ho messo qua che si vede meglio perché ho fatto la foto per Instagram. Questo è il risultato super approvato. La prossima volta proverò veramente a non mettere la teglia per farlo un pochino più basso, secondo me viene ancora più buono e quindi questo è il risultato super approvato. Se provate ovviamente poi fatemi sapere nei commenti. Allora, rieccomi, sono qua al PC perché stavo montando il video e mi sono accorta di non avervi salutato, di non avervi più detto niente sul pane. Allora, il pane era buonissimo, infatti poi sabato, perché vi ho detto che era giovedì nel video ma in realtà era venerdì, mi sono sbagliata e lo abbiamo rifatto con Mattias perché venerdì lo abbiamo poi mangiato tutto, quindi l'ho rifatto anche ieri che era sabato ed è veramente venuto buonissimo. Ieri che era sabato l'ho fatto senza mettere la teglia, l'ho messo direttamente nel cestello della friggitrice ad aria ed è venuto buonissimo, quindi vi consiglio di farlo. Poi se lo fate ovviamente fatemi sapere nei commenti se vi è piaciuto e tutto il resto, insomma. Se avete domande, piccoli passaggi che magari non vi ho spiegato bene nel video, anche quello chiedetemelo pure nei commenti. Per noi oggi è domenica, sono l'1:30
e adesso andiamo a fare una passeggiata, magari vi filmo qualcosa che poi vedrete nel prossimo video. Io vi saluto qua, spero di avervi tenuto compagnia, di avervi dato come sempre qualche spunto utile. Vi mando un bacione e a che nuovo ricordo che se vi va potete iscrivervi al canale, attivare la campanella delle notifiche per non perdere i prossimi video e lasciare un like se questo video vi è piaciuto. Ciao!